a tutti raga, ben ritrovati nel mio canale. L'ultimo video è andato strabene, sono stracontento dei feed che avete lasciato. Grazie mille per il supporto. Come avrete letto dal titolo, oggi siamo qua per la presentazione del nuovo Mac, che naturalmente dal titolo saprete già cos'è. Non dilungo in altre sviate, altre robe, andiamo a presentare il mezzo. Going nowhere, I swear, like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Come avrete visto dalla clippettina figa che avevo lasciato, o almeno spero di riuscire a montarla in qualche maniera, ringraziamo telecameraman che oggi c'è qua dietro, vi lascio il suo Instagram in descrizione. Come avrete visto dalla clip, stiamo parlando di una BMW M2, è l'LC, ovvero il modello Mai 2018. Questa è fatta proprio a pelo l'ultimo mese del 2017, mi pare che è di novembre, quindi a pelo, presa usata naturalmente, era full optional, è di un colore nero metallizzato, era proprio il colore di cui la cercavo, perché secondo me quella macchina qua si apprezza molto di più di questo colore. Calotte in carbonio, scarico come performance, come avrete visto dalla clippettina che avevo fatto vedere. Si parla di una macchina di 370 cavalli, 370 cavalli, posteriore, ed è per questo che appunto ho voluto cambiare, volevo passare appunto a questo mondo, è un altro mondo, quindi tanta roba. Apriamo sto vano motore, dai. Apriamo sto vano motore, facciamo vedere questi 6 powerful cilindri, vediamo se siamo capaci di aprire. È sbradicato Se non qualcosa. sembra che apri una barca, neanche lo aprivamo. Questo appunto è il super mega ultra vano motore. Qua sotto non vi tolgo la capa, sono i 6 cilindri. Questo appunto diciamo è il cuore pulsante di questa stupenda BMW M2. Tengo a precisare che questa macchina la volevo prima che prendessi da 35. I miei genitori per ovvi motivi di sicurezza, e con la neve come fai e con l'acqua come fai, non mi aveva permesso di prenderla. Fortunatamente sono riuscito a l'ho portata a casa con 39.000 km. Arriviamo alla parte dolente, diciamo, per alcuni, sono gli interni. Allora io sinceramente, per quanto possa non sembrare vera la cosa, a me degli interni sinceramente non me ne frega assolutamente niente. La macchina è stata presa veramente per tutt'altro che gli interni. Facciamo vedere questi luxury interni. Qua c'è tutta l'attrezzatura del bro, che naturalmente continuo a ringraziare. Abbiamo il volante, perché la macchina bisogna guidarla con un volante, l'acceleratore, il freno. Questa è la strumentazione di bordo. Questo non è quello analogico, diciamo a lancette normale, quello optional, quindi diciamo LED, robe varie, nel senso digitale, anche se comunque è molto caratteristico che sembra ugualmente un analogico. Questo è lo schermo di bordo, molto semplice, Un po' di carbonio. un po' di carbonio su cui si sono dimenticati di Mettere il lucido. mettere il lucido. Bauletto, sedili elettrici, Ci mostri un po' questi sedili. bellissimi, tettuccio apribile. Questo è il cerchi. Parlaci di questo impianto, va. Illuminaci. Faccio vedere questo impianto. I soliti cerchi che si mettono su una BMW, che le M2 hanno questi cerchi, che a me sincero non dispiace, perché quando vai a lavarlo 5 minuti è finito. Come vi dicevo, scarico come performance, con i terminali in fibra di carbonio, baule col breve lip. Dovrete rimanere sintonizzati su questo canale, che arriveranno parecchie modifiche, perché questa, non essendo in leasing eccetera eccetera, arriveranno per forza le modifiche. Adesso vi lascio qualche clip di on board, almeno da farvi un'idea di come potrebbe a sound e tutto. Dietro. Porco.
Mamma mia come fa fatica andare, oh. Mi volevo ammazzare, quello mi ha fatto il pu. Naturalmente il cold start ve lo metto nel video, ma non posso farlo qua perché la macchina è già calda. Per farvi il cold start naturalmente devo farlo in garage visto che l'accendo prima di andare a registrare. Di sound check, che ho già dei video precedenti sul quale vi farò sentire appunto com'è, perché non ci vuole slimitare qua, perché siamo in un posto privato e non posso mettermi a slimitare come un maiale. Dopo avervi fatto sentire come suona, dopo avervi fatto sentire il cold start, dopo avervi fatto vedere appunto la bestia nera, siamo arrivati alle conclusioni del video. I miei video sapete che non durano troppo, però mi raccomando, ho visto che guardate in tanti miei video, però io ho bisogno del vostro supporto, dovete iscrivervi a sto porcello di un canale, mettete like a questo video, fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate della bestia, e andate a seguire quello che mi ha dato una mano oggi a fare il video, che ha perso del tempo prezioso della sua vita per venire a guardare un mongolo come me. Quindi banda alle ciance, ci vediamo nel prossimo video. Il prossimo video, bella raga. In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga vibe romance, turn dreams into